ci troviamo al mcdonald ecco stefano e la mamma si preparano al mcdonald qui di fronte al mare ce lo gustiamo come bene siamo appena tornati dal mcdonald ci siamo venuti a sparapacchiare qua ecco che si stizza illuminare un po' con la città molto bella è parella? sì è parella non ho chiesto non ho chiesto non ho chiesto ma parlo un po' di francese tutti i francesi all'escola ho scoperto parlo tra inglese e francese inglese di più mi mixo un po' le cose stai fast sta giocando con l'altro bambino francese giustamente da napoletano vuole vincere lui sto giocando a quella che stai facendo c'è andato c'è andato c'è andato stai facendo porco che significa stai facendo porco mi sono steso però qua non c'è la sabbia sono ciottole ma sono spuro questi francesi per tutti i soldi della sabbia non ho pochi sabbia potessero promettere questi caccazzi caccazzi uno spende un sacco i soldi per tutti i coppi e preta piano piano si sta avvicinando al francese facendo amicinese non è anche francese? è un giapponese? no io sono un giapponese tramandato ma sta scappando di acqua hai capito il gioco? lei non hai capito non hai capito che cosa è andato che cosa è andato il gioco il gioco è un gioco bene E' bene Mamma mia che ripresa l'Aspi-Berg No madonna mia Hai visto la luna Elena? Eh Cos'hai detto? Dillo, dillo Non avere vergogna No, è passata l'acqua Eh che ha detto che quando vedi a me vedi la luna tutti i giorni Ti pensavo che vorrei solo quando vorrei a me La sera cala su Nizza I colori si accendono di rosa